che nel suo stendardo messaggero diventò. Robetti, il nostro compagno rimasto ferito mentre cercava di salvare un bambino da un cavallo imbizzarrito, fu dimesso dall'ospedale prima di quanto pensassimo. Ma è ancora difficile per lui venire a scuola a piedi. Così è sua madre che lo accompagna. Ehi, un momento, aspetta! Aspettami su, dai! Non vuole aspettarmi. Oh, buondì, signora Robetti. Buongiorno. Buongiorno, ciao signora. Robetti. Salve, amici. Nino, stai cercando il coniglio? Già, l'ho lasciato correre per un po', ma adesso devo riprenderlo. Aspettami! Mi vuoi aspettare? Beh, adesso devo andare. Vi raccomando il mio ragazzo, eh? Non si preoccupi. Va bene, D'accordo. arrivederci. Buongiorno ragazzi. Buongiorno, signor maestro. Sedete pure. Miei cari ragazzi, oggi ho una notizia veramente speciale per voi. Già, una grossa novità. Oggi arriverà in classe un nuovo simpatico compagno. Un nuovo compagno, ma chi sarà? Il nostro direttore lo accompagnerà in classe tra poco, così lo presenterà a tutti voi. È veramente una bella notizia. Un nuovo compagno, ma chi sarà? Chi sei lì? Me lo chiedo anch'io. Maestro Perboni ha già avvertito il ragazzo. Sì, signor direttore, sono ansiosi. Prego, entrate. Su, venite pure avanti. Questo ragazzo viene dalla Calabria, si è trasferito a Torino con la sua famiglia, studierà con voi nella vostra classe. Siccome non è qui da molto tempo, ci saranno certamente delle cose che non capisce, perciò vi prego di essere gentili con lui. Vedete, il mio figliuolo non capisce molto bene il linguaggio del Nord. Vi prego, cercate di diventare amici. Gli stia molto dietro, maestro Perboni. Non si preoccupi. Dunque, venga con me, signor Corachi. Bene, le raccomando mio figlio, signor maestro. Su, allora, vieni qui, figliolo. Ecco qua. Adesso di qual è il tuo nome ai compagni. Su, da bravo. Fate silenzio. Dimenticavo che non sei abituato al linguaggio settentrionale. Perciò ti presenterò io agli altri. Dunque, ragazzi, questo è Corachi. Adesso vi spiegherò da dove viene. Ecco, vedete? Questa è Torino. Lui viene da una città chiamata Reggio Calabria, che dista da qui quasi 1000 chilometri. De Rossi, parla tu della regione Calabria ai tuoi compagni. Bene. Questa è la regione Calabria. Fino a 20 anni fa era politicamente unita alla Sicilia, fino a quando, cioè, non fu fatta l'unità d'Italia. L'insieme delle due terre si chiamava allora Regno di Sicilia. In passato la Calabria fu occupata dagli stranieri, ma ora i suoi abitanti sono italiani come noi. Esattamente. E ora, De Rossi, a nome di tutta la classe, ti prego di dare il benvenuto al nuovo arrivato. Bene. Mi chiamo Ernesto De Rossi. A nome di tutti i compagni, che tu sia il benvenuto tra noi. Benvenuto. Grazie, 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 E perché voi non andate a giocare in cortile?
Ma tu non ti puoi ancora muovere e non ce la sentiamo di lasciarti qui tutto solo. Perché non facciamo un gioco piuttosto? Vi ringrazio, ma non vi sacrificate per me. Ragazzi, Franti e gli altri si sono avvicinati a Coracchi e penso con cattive intenzioni. Santo cielo! Ehi, tu, di qualcosa. Forse non ce l'hai la lingua. Beh, grazie. Ma non sai proprio dire altro, allora. I tuoi antenati dovevano essere arabi. Per questo hai la pelle così scura, vero? Franti, smettila di prenderlo in giro! Ah, i soliti tre, ma non vi siete stancati? Su, vieni con noi, Coracchi. Ti insegneremo qualche gioco. Presuntuosi che non sono altro, ma vedranno. Sapete cosa vi dico? Spero che la lezione finisca presto. Che ne dici, Garotti? Ragazzi, potete mettere via libri e quaderni. Forse voi immaginate che voglia farvi una nuova predica, invece non è così. Forse sarete contenti di sapere che voglio raccontarvi una storia. Grazie! La storia si intitola Il piccolo patriota padovano. Come sapete, Padova è una città che si trova a circa 50 chilometri da Venezia, la bella città lagunare nella parte nord-ovest dell'Italia. Una volta, non molto tempo fa, anzi, per la precisione, subito dopo la fine della guerra, quella che fu combattuta per l'unità d'Italia, nel mare Mediterraneo navigava un piroscafo che proveniva da Barcellona, una città della Spagna, e che era diretto a Genova, nella nostra bella Italia. Nei posti inferiori della nave, dove la gente paga meno per viaggiare, c'erano molte persone provenienti da diversi paesi, alcuni francesi di ritorno dalla Spagna, alcuni italiani, degli svizzeri, ed anche alcuni spagnoli che viaggiavano per lavoro. Tra tutti questi passeggeri di varia provenienza c'era un ragazzo italiano pressappoco della vostra stessa età. Era mal vestito e se ne stava da solo in disparte da tutti, come un animale selvatico, fissando tutto e tutti con sguardo torvo. Ma c'era una ragione comprensibile per cui aveva questo modo di guardare le persone. Questo ragazzo era nato da una famiglia di poveri contadini a Padova, in Italia. 2 anni prima del momento in cui comincia la nostra storia, il padre e la madre, ormai ridotti alla miseria più nera, lo avevano venduto al padrone di un circo in cambio di poche monete. D'accordo, babbo. Vado con il padrone del circo. Mi dispiace. Ecco. D'ora in poi non vi mancherà più niente. Siete contenti? Sì, signore. Allora, ragazzo, possiamo anche andarcene. Aspetta, figliolo.
In questa borsa ti ho messo un po' di biancheria. Va. Andiamo, portala con te. Figlio mio. Ascolta ciò che ti dice il padrone. Abbi cura di te e cerca di non ammalarti. Povero figlio. La prego, ne abbia cura. Presto, ragazzo, forza. Andiamo. Ti prego, torna presto! Fratellino mio, torna presto! Perdono.